Vorrei chiederti parole di altro tempo e notizie di quelli che sono scomparsi, pieni di brote, del cancro, della luna, dei sogni, se ancora rimane un tempo delle storie, che accade ogni cosa in un tempo ormai oscuro e ogni tempo anteriore è il tempo delle storie di un tempo anteriore. A Bologna l'inverno ha nevi grigie e snack bar, credo, pieni di fumo. Vorrei assumere questo Novecento, di questo tempo diventato antico, il fianco diritto e l'avaro dolore. Quello che veramente ami non ti sarà strappato. Dylan Thomas. Le aeree radici diffondono vita, ignoro così della morte ogni prospettiva e se ancora si attende una via per uscire, un nervo sotterraneo, un ramo che batte contro i vetri, tutto si decide in quel vuoto di secoli e dolore. Adesso alcune cose più recenti, una suite che si intitola L'ombra ci accolti. Fu poco più che adolescenza, lo smarrimento di un viaggio che lasciò ombre e figure. L'ombra ci accolti impreparati, nudi e spenti nel mondo. Paese devastato di luce, paese in cui ti smemori come la pietra o la lucertola. Il vento impone una carezza fatta di estasi e vuoto, impennata a un passo dalla morte, silenzioso è l'ascolto di quel tempo minore, dove crolla il clamore del mondo senza forma e spunta qualcosa o il nulla fiorisce. E qui dove vivo, fra ombra e luce, nell'ora diafana di un'alba attutita, vorace come un occhio. Nella notte attentamente ascoltata nei suoi vuoti, nel viscere, qui dove sto fra vita e morte, maestro dei cerulini.